Verso l'infinito e oltre Vito vola nello spazio E il cielo sul portino del palazio Bello però bello Vito sta Ci ho perso cognizione delle notizie Andiamo a vedere sul mio Sul mio Annuario Andiamo a vedere sul mio annuario delle notizie di Crash Non c'è un cazzo Non c'è un cazzo Non arriva niente Devi stare in silenzio Va bene sto abbastanza zitto adesso Sono molto zitto Tom Holland vorrebbe fare Sì lo so lo so Tom Holland Digli di sta buono Digli vada a contare sordi Digli guarda non so cosa fa Conta i milioni che ha fatto questo mese Non rompe i coglioni Tom Holland per favore Va bene va bene Conta i sordi non rompere i coglioni Tom Holland Non rompere i coglioni Basta E Mario può anche perdere la testa Non c'è Chris Si Basta Basta Simon del Dio Sabato Tutta la sera rompe i coglioni Simon Basta Io ragazzi Salve ragazzi Mi chiamo Dingo Dyer Uca uca e cortex Mi hanno ordinato di portargli i cristalli Delle Che occhia Crash E' così E' messo così In basso così Come se per il compleanno dei 10 anni Oh bambino Oggi è il tuo decimo compleanno Prendi la torta Mamma ma questa torta è una merda Esatto bambino Questa ti sarà di grande ospigio per il futuro Mamma ma io non sono più tuo figlio Ma io Fine Fine dialogo con la madre Perché Porterai Hermie Mann Green Rogue Si aspetta guardo La mia agenda Domani Domani alle 2 Di notte però Lo porto Insieme Mi sta passando L'euforia Come si chiama il palazzo In cui risiede Il presidente della repubblica italiana Casa di Vito Ho fatto questo gesto Perché così Ren Durante il montaggio del prossimo episodio Può mettere Il pezzo di musica Quella dello stadio Quando fa The Champions Perfetto Lo aspetto Lo aspetto Ben fatto figlioli Sconfiggendo Tini Avete aperto la porta Della successiva zona di viaggio Nel tempo Ritornate al centro Del risucchio del tempo Fiatla Non so che sia Cos'è Ma cos'è Non lo so Uno specchietto di ricambio Va bene Va bene Guarda Permettici il vino Ci metti il vino E esce il vino È bello È bello Le tazzine Di quando era a Milano Queste Queste tazzine qui Ci ha bevuto Ci ha bevuto il caffè Vito In queste tazzine Ce le avevo a Milano Poi quando sono venuto via Me ne sono portate via Queste tazzine Un giorno le venderò Su Ebay Perché Vito Ci ha bevuto Come dice Il Belà È il Gabibbo Ma io Ma io Perché a me Sti Jaime Fa Come on Everyone And now You will die Do you really have such a yearning for war? Dio santo Ho sentito il cuore dentro di me Ho fatto Esploso proprio Mi è capitato ma non per tutto il film Vabbè è chiaro Un film inizio e titoli Titolo Logo della Fox Titoli di coda Che bel film Mi sono pianto all'inizio della film Testa di ma No Aspetta Devo farlo Devo farlo Posso Non vedo cosa sto facendo Allora Mio obiettivo È finire Questo livello Senza morì Oro crescino Lo sai che fra un po' Si cambia posto Non saremo più qui In soffitta Al buio Ma saremo in una stanza illuminata Da luci E da muri bianchi Ci sarà anche un muro grigio E il soffitto Avremo un soffitto caro Crash Vedi qua Qua c'è il soffitto Ma è tutto brutto Come lì Perché non c'è l'intonaco Non c'è stato fatto niente È un soffitto provvisorio Che è un soffitto È un solaio Avremo un soffitto Tutto nostro E potremo fare le live In attesa di Wumpa League Secondo te uscirà Wumpa League? Ma io Sparks che ti Spar Non è vero Sparks che tira un po' Il Jack and Dexter E Un coccino No Via dei reliqui Che non porterà a termine Con quelli di raricorse Non ho finito E' quello di raricortez Dannazione Ma don No mi vergogno Mi vergogno Non lo faccio più Vabbè dai Oh Adesso me l'attacco Ci faccio i baffi Ci faccio i baffi Ma cosa c'ho stasera Cosa ho? Vi do il tempo di fare Le vostre clip Dottor Robotnik Io non lo so Cosa Non Tate Basta Non Scusa Scusa Monoflix No Scusa Scusa